Al fine di intensificare gli sforzi per prevenire e risolvere i conflitti e contribuire alla pace e alla sicurezza dei rifugiati, l'Assemblea Generale delle Nazioni Unite ha scelto di celebrare la Giornata Mondiale del Rifugiato il 20 giugno di ogni anno. Il documento è stato approvato lo scorso 4 dicembre 2000 in occasione del 50° anniversario della Convenzione del 1951 relativa allo status dei rifugiati. Per celebrare la giornata, l'OHCR ha lanciato la campagna With Refugee, che durerà fino al 19 settembre, che ha come obiettivo quello di far conoscere i rifugiati attraverso i loro sogni, le loro speranze, prendersi cura della propria famiglia, avere un lavoro, andare a scuola e avere un posto che si possa chiamare casa. Anche l'associazione Aquarinto di Agrigento per tale evento mobiliterà i suoi con collegamenti in tutta Italia tramite videoconferenze e testimonianze varie che saranno rese dagli stessi protagonisti. Quest'anno, chiaramente per via delle prescrizioni contenute nei vari decreti che si sono succeduti nel corso di questi mesi per il contenimento del Covid, abbiamo pensato di fare una cosa diversa. Abbiamo pensato di rimanere vicini, è un po' inflazionato il concetto, pur rimanendo distanti. Per cui organizzeremo delle azioni che vedranno partecipare tutti i soggetti ospiti nei nostri centri, siano essi beneficiari che equip di progetto, telematicamente, quindi collegati, ci saranno quindi 6 regioni collegate, va bene? Ed organizzeremo una serie di momenti di riflessione, momenti di confronto, momenti di scambio anche di informazioni, in un momento così particolare della nostra esistenza e soprattutto del nostro lavoro che da questa faccenda del coronavirus ha sicuramente avuto implicazioni molto delicate. Sarà una cosa sperimentale, sarà una cosa nuova, sarà una cosa che spero possa essere gradita a chi parteciperà.